Querido Juan Pablo II, spero che tu mi puoi vedere dal cielo. Siamo molto grati di tutto quanto hai aiutato al cammino, di come sei stato vicino a noi, sei stato amico nostro, sei invitato a pranzo, a cena, hai venuto a Porto San Giorgio, hai inviato 150 famiglie in missione in tutto il mondo, sei stato sempre vicino e entusiasta di quello che sta facendo il cammino nella Chiesa. Hai visitato più di 70 parrocchie a Roma e sempre ci hai dato una parola di consuelo, di sollievo, dicendo che è meraviglioso lo che stiamo facendo, che è redescubrir la forza che ha il battesimo. Il battesimo ci consacra a Dio. Nel primo incontro che avevo avuto con il Papa Giovanni Paolo II, che ci ha invitato all'Eucaristia a Castel Gandolfo, e dopo abbiamo fatto la colazione con lui, finita la messa ci ha detto: visto davanti a me così, battesimo, catecumenato, ateismo. Ha invertito i termini e ha ragione, perché oggi tutti stanno battezzati, ecco, battesimo, catecumenato, ateismo. Ossia, il catecumenato che scopre il battesimo è la risposta all'ateismo di oggi. Juan Paolo II è stato per noi qualcosa di enorme, sua amicizia, come capiva bene la potenza e la forza della comunità cristiana oggi. È un cammino di riscoperta della che cosa sia cristianesimo, vissuto in piccole comunità. Questo lui lo ha capito con una forza enorme, ci ha appoggiato sempre, e lui ha detto in una parrocchia: non so se Chico Calmen o chi ha pensato da dove veniva la Chiesa antica la forza e la debolezza di oggi, e ha detto nella parola catecumenato. Ecco, il catecumenato è una scoperta enorme, una iniziazione cristiana vera, dove l'uomo, percorrendo l'etapa del battesimo, scopre la potenza, la bellezza, la forza e il coraggio di fare una testimonianza vera oggi a una società come la nostra, che è soprattutto marcata per l'ateismo. E se bisogna mostrare al mondo lo che ha detto Cristo: amatevi come io vi ho amato. Questo amore conosceranno tutti che siete i miei discepoli. E l'amore che viene da Lui, abitando in noi, ci fa amarci gli uni agli altri. Questa parola è impressionante, questo imperativo di Cristo a noi, alla Chiesa: amatevi. Lui ci ha amato con una particolarità enorme, ci ha amato quando eravamo peccatori e ci invita a amarci anche a noi, anche se l'altro è peccatore, a perdonarci, a volerci bene. Per questo è importantissimo mostrare questo amore in una comunità cristiana. Stiamo aprendo nelle parrocchie comunità cristiane, di forma che la parrocchia si trasforma in una comunità di piccole comunità. Ciascun fratello non è solo, ha una comunità dietro che l'appoggia, che prega per lui e che le aiuta nella sua testimonianza che Dio le affida, sia nel lavoro, dove sia. Tante famiglie si sono alzate, si sono offerte disponibili per evangelizzare dovunque. E allora noi il Papa è venuto a Porto San Giorgio, abbiamo avuto una carpa di 1500 fratelli, è venuto e ha inviato 150 famiglie. Le abbiamo spiegato che queste famiglie partono, hanno accettato andare dovunque, e a sorte, a uno l'ha capitato Bangkok, all'altro l'ha capitato Finlandia, un altro, eccetera. Tutte si sono offerte, allora il Papa è venuto a inviarle, ha fatto una preghiera meravigliosa, tutte in ginocchio, e dopo ha imposto le mani a queste famiglie e gli ha detto: coraggio, andate che io vado con voi, ha detto. E ha fatto un sforzo enorme. L'abbiamo detto: padre, potrebbe farsi una foto con ogni famiglia perché mostrino dove vanno, che sono stati inviati dal Papa? Ha detto senza dubbio, e lui ci ha fatto 150 fotografie con tutte le famiglie. Era contento, e le famiglie ha fatto questa foto grande nella sua casa, dove vanno, dicono: ecco, siamo qui, inviati dal Papa nel nome della Chiesa, così che stiamo tanto contenti. Soprattutto abbiamo già più di 2000 famiglie che ha inviato lui, perché abbiamo voluto ogni famiglia che parte in missione parte con la benedizione del Papa Juan Pablo II. Come è stato così buono con noi, che ha voluto mettere gli statuti, a fare dei statuti del cammino,
perché si capisce che cosa sono queste famiglie, che non sono una congregazione, che non sono una ordine religiosa, che sono veramente un itinerario di formazione cattolica valido per la Chiesa di oggi, come ha detto lui nella lettera che ha scritto Monsignor Cordes, itinerario di formazione cattolica valido per la Chiesa di oggi, ossia che riconosce che nel cammino c'è una sintesi fra fede e cultura molto necessaria per l'evangelizzazione di oggi in questa società. Per questo vorremmo ringraziarti e mostrarti il nostro affetto e preghiamo per te perché Dio ti tenga nella sua gloria. Ecco, speriamo che adesso che tu sia con il Signore nel cielo e che tu ci proteggi. Preghi per tutti noi, per il cammino in tutto il mondo. Speriamo che tu ci appoggi, ci aiuti, che ti vogliamo bene e speriamo di vederci nel cielo.